Sono una piuma d'argento che appare su un foglio di carta. Qualcuno lassù mi dice di scrivere questa storia a regola d'arte. E così sto facendo. Ti prego, non risparmiare nessuna delle voci che hanno tolto all'uomo l'idea di pensare. Ora scrivi e riportaci con il tuo spirito il sogno di ogni uomo che ora è indebolito davanti ad una regina ornata di una corona, colpendo senza pietà la sua preda, a fonte di nutrire i suoi re. Dedicato. Figli del mondo, vi amo e vi abbraccio senza paura. Sono solo una piuma. Voglio accarezzarvi e avvolgere i vostri cuori di speranza ed amore in questi momenti di buio già incise sulle mura delle città. Non fidatevi di me, fidatevi di quelle che leggete ora e adesso, niente più. Una piuma va dove il vento ti porta, ma ogni volta che il vento mi trascina dove vuole lui, mi poso delicatamente senza fare rumore sul suolo di una terra contaminata di paure e di incertezze. Ogni volta che mi avvicino a voi, uomini, non mi vedete, anzi, disapprovate la mia leggerezza, quasi invisibile, che a volte, senza voluta intenzione, arriva ad essere visibile ai vostri occhi. Purtroppo, a molti di voi viene da starnutire una sorta di allergia nei miei riguardi. Eppure, non sono un virus, non contagio nessuno. Siete voi che attraverso il vostro respiro vi contagiate uno con l'altro. Perché? Perché siete lontani, molto lontani dalla realtà, anche se pensate di essere sempre vincente, razionali, vicini ad un traguardo senza fine. Ma la realtà non è questa. La vostra realtà illusoria è quella che vivete ora, in questi momenti, presi dalla paura, la paura che possa crollare il sistema che voi stessi avete messo in atto. Avete mentito a voi stessi, ora vi siete imprigionate e avvelenato con le vostre proprie mani. Senza pudore avete spogliato e violentato l'intoccabile e seducente Madre Terra, tuttora ancora clemente rispetto alle vostre azioni inumane, interrompendo la sua gravidanza naturale ad un mondo migliore. Avete causato un crimine senza precedente, ma ricordate, Madre Terra non ha bisogno di voi esseri umani. Ha visto e rivisto nel suo vissuto l'estinzione di varie specie durante il suo percorso. Grazie alla sua imponente e amorevole pazienza, si è rinnovata ogni volta che percepiva il grande caos. E così ha pensato a fare donna della sua grandezza, dando luce alla sua anima, definita donna, portavoce della razza umana. Donne, sono triste di vedere la vostra incapacità di onorare l'amore incondizionato che Madre Terra vi ha lasciata come eredità. Come avete potuto partorire mostri di uomini che tuttora lasciano ancora traccia di dittatura sofisticata, indossando abiti macchiati di sangue, motivando l'abuso di potere in ogni angolo di questa pianeta. Per grazia divina mi rallegro di vedere che non tutti di voi hanno tradito il ruolo che la vita vi ha donato. Per voi che avete messo al mondo figli e figlie di buona volontà, al servizio della mia intenzione, regalando il mio amore, il vostro amore, a tutti i bisognosi di questa terra. Ve ne sono grato a coloro che nell'ombra della luce sono presenti per aiutare, salvare, partecipare a un disegno senza forme che unisce l'unione alla compassione. Grazie per il vostro compito, che accolgo nelle mie mani, custodisco con ardore per l'eternità. Io, piuma d'argento, che non subisco al mercato dell'oro, resisto a tutte le tempeste dell'effimero mondo, faccio parte di un metallo vibrazionale senza precedente. Rimango una piuma al di là del mio involucro vestito d'argento. Ora devo esprimere una semplice deduzione al vostro favore.
da decifrare. L'anno 2020. Toglieti 2 zeri, rimangono 2 volte il numero 2. Addizionandoli si compone il disegno numerologico 4, simbolo di fondamenti. Il numero 4 abbandona i suoi componenti 2 volte 0 se non si ricostruisce in questo anno 0. Aspettatevi a vivere un sogno che purtroppo diventerà un incubo per l'intera umanità, con una durata di circa 4 anni. In nessuna profezia troverete quelle che ora vi ho detto, per il semplice motivo che sono solo una piuma guidato dalle sfere angeliche, risplendendo il colore dell'argento, massima espressione della purezza. Adesso devo ritornare nella cassaforte di chi mi custodisce e mi dà la possibilità di esprimere l'intelligenza suprema. Attraverso questa lettera, con amore, vi amo.